Grosso che è andata da Boatín Che fa 4 a 0 Subito al 47esimo Lascia sul posto l'avversaria Si vola verso la porta Occhio a Binestein Occhio a Binestein Ancora una finta Prova a calciare Binestein Che gol di Binestein Che ha seminato avversarie Come Birilli E poi l'ha messa Di potenza Sotto L'incrocio dei pali A tutta velocità Binestein calcia in porta Inarrestabile 14esimo minuto 1 a 0 per la Juve Nel 500esimo Gol nella storia Delle Juventus Women Lo firma Binestein 2 a 0 per la Juve 2 a 0 per la Juve 2 a 1 per la Juve 2 a 1 per la Juve Dentro per Binestein Che palla di Grosso E il tocco di Binestein Per il gol del 2 a 1 Un'azione bellissima Un assist illuminante Di Giulia Grosso Poi la freddezza di Binestein E la Juve E' in vantaggio Grosso in aria In fondo La finta di Grosso Che mette a sedere Erzen Poi il travestone Su Girelli E sono 100 per Cristiana Girelli Ancora una volta Il suo nome Nella storia Delle Juventus Women La prima in assoluto A segnare 100 Gol in maglia bianconera La controlla Grosso Una finta Grosso Ancora un rimpallo Grosso Giulia Grosso Al 29esimo minuto Stappa la partita 1 a 0 per la Juve Girelli Arriva nei pressi dell'area Continua la sua corsa Bonansea Girelli prova ad armare Il sinistro Di Grosso 4 a 3 per la Juve Sembrava impossibile Adesso in realtà Una rimonta Clamorosa Da 0 a 3 A 4 a 3